questo libro sia pervaso da una profonda pietà, di tutti noi, che pur essendo vittime della storia, non ci possiamo distrarre dalla storia, perché peggiora a nostra insaputa. E la pietà c'è molta natura nel mio libro, c'è verso la natura. Da questo sono lontana da Leopardi, perché tu ogni tanto, io comincio con una poesia, Leopardi circola molto, però per Leopardi la natura era una natura sterminatrice, come dicevamo. Ma la natura, quella metafisica, quella con la L maiuscola, ma le ave, gli alberi, gli uccelli, le piante, questo destino infame che ognuno per nutrirsi, per sopravvivere deve nutrirsi del suo simile, ma non desta pietà. Anche la natura desta pietà, figuriamoci le persone. A me desta pietà perfino Dio, pensate, sono proprio assurdo. La felice combinazione di infinite prove fallaci, semi a caso vaganti nell'imbrunire del greco, perdonatemi, tristezza dei mondi, l'intelligenza della statistica, concedete al rovello di un sognatore copie imperfette dell'amore di voi. Vi prometto un'incompatibile distanza e la futile pretesa di spiegarvi il cosmo. Nel corporale saliscendi, il primo respiro porta dolore al polmone forato dall'aria. Non c'è più mamma che vi tenga dentro. Credete forse che non me ne renda conto? Nutrimento ombelicale, bagnato calore canino. Nel punto di lucino, oltre al primo secondo, non segua disattento il secondo. Salto un po', non potervi essere amico. Ogni capigliatura che sbianca, sciogliere i nodi dal pettine, abbozzare un gesto decifrabile nell'apprendistato alla mondanità, insomma diventare come voi, entrare nell'età adulta, Dio morto di religiosi cristiani, islamici rosi, asterici buddisti, ebrei, massacrati panteisti, temo sempre si parli di me, nei lager dove stazionano prigionieri i miei simili, ignari commilitoni, dei incisi col sangue sui vostri cinturoni.